Anche il mio papà è un cittadino esemplare, anche lui non calpessa mai l'erba delle arione. Le bruca. Io ho inventato il plus amore. Il plus amore sarebbe la differenza fra quel sentimento normale che io produco e quello che invece io espongo al pubblico. Come corretta ideologia, com'è ignorante la simpatia. Io purtroppo non riesco a istruire più tanto, non riesco a politicizzare l'olfato. La prendo tra le braccia e la springo fortissimo. Sono terroppo eccitato, la trascino in camera, mi slaccio la camicia, mi tolgo le scarpe, i pantaloni, le mutano. Oddio, non sono pronto. Donna, fermi una magliarda, l'ha detto Shakespeare. Donna, sei tutta la mia vita, l'ha detto un mio amico ginecologico. Mi fanno male, mi fanno male, mi fanno male quelli troppo ricchi, quelli troppo poveri. Mi fanno male anche quelli troppo così e così. Mi fa male l'Iba, le trattenute in 740 e i commercialisti. Mamma mia, come mi fanno male i commercialisti. Mi fanno male le marche da bollo e gli sportelli di uffici e codelli. La libertà non è un sovramatrio, non è neanche il volo di un moscone. La libertà non è uno spazio libero, libertà è partecipazione. Popolato da un uomo cui non basta il crocifisso, ma che cerca di trovare un Dio dentro se stesso. Con la certezza che in un futuro manda, al centro della vita, ci sia di nuovo l'uomo. Grazie. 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 Grazie.